Per farlo è una gran fatica, vorrei che fosse oggi, in un attimo già domani, per iniziare per stravolgere tutti i miei piani. Perché sarà migliore, io sarò migliore, per te, per te che lascio tutti senza valore, vorrei che fosse oggi, in un attimo già domani, per iniziare per stravolgere tutti i miei piani. Mi danno me mantinatra mai veramente, conseguire, per te, per te, per te, per te, per we rendi stuff. Io sono i miei piani, in un attimo già didattinato e in un attimo già dobbiamo rafferiggere, sortire le persone di un attimo che t'incercito si régulatione, per sprayare tutti i miei piani, per ta, per di tre questi